Sono tre le villette comunali di Agrigento, la Villa del Sole, Bonfiglio e la Villa Michele Lizzi. Ed è in quest'ultima che questa mattina abbiamo fatto un sopralluogo dopo alcune segnalazioni di cittadini e degli abitanti della zona indispettiti per le precarie condizioni in cui versa la stessa villa. Ed ecco cosa abbiamo documentato con la nostra telecamera. Il cancello d'ingresso è chiuso con il lucchetto, ma la struttura sul lato sinistro è aperta. I frequentatori più assidui sono gli animali randagi e i topi. Di sera è preda di vandali, extracomunitari, barboni e tossicodipendenti. Effettivamente la Villa Michele Lizzi versa in totale stato d'abbandono, immagini che si commentano da sole. La struttura si trova lungo il viale della Vittoria, nelle vicinanze dell'entrata dell'ex manicomio di Agrigento, dunque in pieno centro città. Le cose degradate sono così tante che un paio di minuti non servirebbero ad elencarle. Basta fare un giro per i viali per rendersi conto del degrado in cui versa la Villa Lizzi e la gente protesta. Da quando hanno fatto i lavori del muro avevano promesso l'amministrazione di ripristinare e di ristrutturare tutta la villetta, però purtroppo queste sono le condizioni a tutt'oggi. Credo di parlare anche a nome del quartiere e anche a nome, non lo so, di chi dei cittadini. Pagando le tasse, noi paghiamo le tasse, vogliamo un riscontro nei servizi. Vuole lanciare un appello al sindaco Marco Zambuto? Io lancio un appello al sindaco, all'amministrazione comunale affinché si prodighi per poter quest'angolino di città bello, perché il viale comunque è una bella zona, anche la villetta merita ed è allo scopo di fruibilità per tutta la cittadinanza, di metterci mani a più presto e ripristinare questa villa che fa parte della nostra storia. All'esterno della Villa Michele Lizzi vi è un gigantesco albero che invade la carreggiata e ostruisce la visuale, un pericolo per gli automobilisti in transito. Poi, incomprensibilmente, i lampioni sul marciapiede sono accesi anche di giorno, uno spreco inaudito.